3, 2, 1, vai, 20, destra a 3, 20, andrei a ritardo a sinistra a 2, chiude, chiude e gira, 10, destra a 3, chiude e dopo gira, 20, sinistra a 3, meno, meno, secca, no, 10, sinistra a 3, più, più, vai alla pianta, 20, sinistra a 3, vai, pianta, in destra a 4, meno, meno, subito sinistra a 4, in destra a 3, più, 3, in ritardo a sinistra a 4, meno, meno, inganna con attenzione, 40, a sinistra a 3, meno, meno, secca, 20, sinistra a 3, lunga, tieni, chiude quella, 3, lunga, tieni, chiude quella, 20, a ritardo a destra a 2, 3, gira, scivola, in ritardo a sinistra a 3, meno, scivola, 30, destra a 4, lunga, chiude meno, 20, destra a 3, secca, subito a ritardo a sinistra a 2, chiude 1, occhio, in sinistra a piena, 40, destra a 4, meno, meno, al muaretto, lunga, vai, e alla pianta, ritarda, no, sinistra a 3, più, più, in sinistra a 4, meno, lunga, vai, chiude 3, alla rosso, 20, destra a 3, più, più, alla casa, lunga, in sinistra a 4, meno, vai, 40, segnale a sinistra a 3, meno, subito a destra a 3, meno, meno, no, no, attenzione, subito a ritardo a sinistra a 3, meno, meno, tieni, è sporca questa, in destra a 4, a ritardo, chiude 3, in ritardo a sinistra a 4, meno, 40, destra a 4, meno, vai, 20, subito a sinistra a 3, più, gira, al muro, 40, segnale a sinistra a sinistra a 3, più, gira, esposta, 20, la ritardo a sinistra a 3, chiude 2, 30, destra a 2, più, più, tieni, chiude l'uscita, subito a ritardo a sinistra a 3, meno, meno, sporca, tanto fango in uscita, sinistra a destra a 3, meno, sinistra a 2, più, no, 20, all'arretto a Nantone, destra, no, 30, destra a 3, più, no, 50, misti, la ritardo a sinistra a 3, chiude, chiude, secca, 10, destra a 2, secca, ponte, 30, ritardo a destra a 4, meno, meno, tieni lunga subito, trena, sinistra a 3, meno, meno, 20, la ritardo a sinistra a 3, meno, pianta, in destra a 3, più, lunga, la rei, chiude, meno, dopo, no, subito a ritardo a sinistra a 2, più, lunga, 10, sinistra a 3, meno, si ora, 20, destra a 3, meno, tieni, no, no, in sinistra a 3, molto secca, subito a destra a 3, frena, frena, inversione a sinistra alla chiesa, 40, al cartello, destra a 4, meno, piena, 40, in fondo, frena, tornante a destra, o staccarei, 40, alla pianta, a ritardo a sinistra a 3, chiude 2, stacca la stradina a sinistra, chiude 2, 30, destra a 3, meno, no, 30, a ritardo a sinistra a 3, no, 40, sinistra a 3, tieni, 30, destra a 3, chiude, in sinistra a 3, più, 20, destra a 3, meno, si ora, 10, a ritardo a destra a 3, subito taglia poco, subito a sinistra a 3, rei, 10, a ritardo a sinistra a 2, chiude, chiude il video segnale, occhio adesso è tutto umido, 10, sinistra a 4, in destra a 4, 20, a ritardo a sinistra a 3, tieni, 30, destra a 4, meno, lunga, no, 30, destra a 3, più, no, con attenzione, in sinistra a 4, 20, sinistra a 3, meno, tieni, 10, a ritardo a sinistra a 3, chiude, chiude, 10, destra a 3, tieni, no, 40, misti, all'arancione, sinistra a 3, secca, 50, destra a 3, meno, in fondo, no, 50, a sinistra, i 3, parra a destra a 4, meno, meno, il bia, richiude 3, attenzione, scivola tanto in uscita, tanto fango, scivola tanto, tanto fango, uscita, sinistra a 4, chiude, 3, no, umido, subito, destra a 3, meno, tieni, ponte, molto umido, in sinistra a 3, meno, siora, 10, destra a 3, tieni, no, in sinistra a 4, anticipa a sinistra a 3, dentro, 20, destra a 3, meno, meno, a rei, in sinistra a 4, lunga, subito a destra a 4, meno, meno, siora, molto sporca, tanto fango, 20, alzarlo, frena a sinistra a 3, chiude, lunga, dopo, frenata a scicolosa, 20, destra a 3, chiude, meno, meno, a rei, dopo, quella umida, 30, a bia, ritarda, anticipa a sinistra a 3, chiude, 2, subito a destra a 3, meno, siora, 30, ritarda a sinistra a 3, meno, chiude, lunga, lunga, chiude, dopo, alla pietra, quella, 20, destra a 3, meno, secca, rei, scivola molto, 20, destra a 3, molto secca, subito a sinistra a 2, più, in destra a 4, chiude a 3, dopo, 20, ritarda a sinistra a 3, chiude a 2, dopo, dopo, lunga, 20, al giallo a sinistra a 2, molto secca, 20, destra a 3, meno, siora, subito a ritarda a sinistra a 2, più, tieni, molto umido qua, in destra a 4, sinistra a destra a 3, secca, attenzione, 20, destra a 3, meno, meno, secca, 30, destra a 4, meno, siora, vai, 20, anticipa a sinistra a 2, più, attenzione, 30, destra a 3, più, vai, vai, in sinistra a 4, tieni, piena, in destra a 4, all'arancio, chiude a 3, alla pietra, un po' sporco, fango in uscita, dosso a sinistra a 3, meno, su, poi 30, misti, al segnale a ritarda a sinistra a 3, chiude, in destra a 2, più, 20, destra a 3, no, in sinistra a 2, più, no, umida, 20, sinistra a 2, più, no, 20, destra a 2, meno, gira, in sinistra a 3, meno, meno, lunga, in destra a 3, secca, subito a sinistra a 2, più, 10, destra a 2, più, secca, 20, destra a sinistra a 3, meno, no, subito a destra a 3, in ritarda a sinistra a 2, secca, 20, sinistra a 3, più, 30, destra a 2, più, lascia, 30, 30, destra a sinistra a 2, secca, 20, sinistra a 2, più, siora, 20, sinistra a 3, meno, no, 10, in ritarda a destra a 2, chiude, chiude, no, in sinistra 2 molto secca tieni, 10 sinistri, destra 3 no 10, destra sinistra 3 20 frena, destra 2 gira gira, finita.